quando amo, quando sto all'inferno, sempre. Ma no, non è possibile, Giulia, tu non puoi fare assoli, perché sei la figlia dell'autrice, perché non hai il fisico. Il fisico, già, come se fosse una questione di cellule grasse, chissà, o lifting da diesis o da bemolle. La musica non ha un corpo, è l'inizio di tutto, il ritmo dei tamburi, la dolcezza di un flauto, le musiche tribali oppure quelle indonesiane. Cosa cambia quando combattono? Come mi piacerebbe, ad esempio, poter fare un assolo proprio qui, in questo spettacolo, su una musica piena di gioia, d'amore per questa città. Facciamo una bambole per tutta stamattina, la voce da così, lo dice guarda questa per un'altra, vabbè, l'ennesima rappresentazione su Napoli. Ma anche io ero richiesta altrove, sai. A New York vogliono darmi un posto speciale. Meglio era stato la Libertà. Ma io l'ho dovuta abbandonare, perché se Napoli mi chiama, io non posso resistere, io non posso defilarmi. Per me è un dovere, io devo intervenire, io accorro. Ma tu invece la sirena romana fosse diventata la sirena Napoli, le donne di Napoli, l'amore delle donne di Napoli. Ormai pure all'estero sanno che facciamo schifo, anzi ti dirò che fanno schifo. Io in verità alla distruzione non ho partecipato, anzi ti dirò che meno mi faccio vedere in giro illudendoli che Pulcinella esiste ancora, che Partenope è sempre pronta ad accoglienza, ad incantare. Ormai i tempi sono cambiati, noi non siamo altro che un ricordo per alcuni e neppure tanto vivo e presente. Non è vero, io esisto e la mia gente lo sa. E quella è la tua gente che è finita, morta, caput. Ormai i napoletani non sono altro che cittadini di un luogo geografico situato a sud dell'Italia. Sì, come i palermitani in Sicilia e i milanesi in Lombardia, così i napoletani a Napoli. Gente che non trova più pace, quando canta si respiace, è sempre pronta a se buttare, per non perdere l'adore, siamo là, si felice, malerina ma non si riesce, non si canta senza permessi, ci guarda, e che spalle sotto e cascia, non si sente più l'adore, santo ambiente, a guerra in del mare, sapendo che è perduta. Si asciva fatta rosa,
facciamo pace. È che sono triste. Hai visto quanta immondizia? Il mio Tirreno è soffocato, avvelenato, sta morendo. E se muore lui, muore tutto. Napoli è sommersa da un oceano di rifiuti. Eh già, sono stato a un negozio di fiori perché volevo mangiarti, ma ho trovato solo questi. Ha detto il fioraio che ormai nascono solo piante e fiori di monnezza. Pulcine, noi dobbiamo trovare una soluzione. Sirenetta mia, a Pulecenella tua ci ha già pensato. Oh. Approfittando dello spettacolo, ho avuto il permesso di invitare qualcuno che ci può dare una mano. Ma Faniello, vedrai che tra poco sarà qui. Oh Madonna, ma che resta la puzza? Scusate, ma che stasera non ci serve lo spettacolo? Sì! E mi c'ha tutta sta monnezza, a sta puzza, oh Gesù, sono cose pazze. Non si sente più l'odore del pesce fresco, non si sente più l'odore delle pizze fritte, non si sente più l'odore dei limoni sorrienti. Non ti sente più l'odore, lo sudore mio zio Gaetano. Ah, tutto è coperto da questo tanfo e mi sta facendo vomitare. E tu per questo stai qua. Tu qua ci vuoi Masanier, però serio. E che mi fa? Rivoluzione la monnezza. Oh Gesù, so cose pazze, va, e non ci posso pensare. Non è questo il modo. Io non voglio che la mia gente già provata debba rischiare la vita, farsi male. Ma no, io non voglio la rivoluzione. Ma poi, che senso avrebbe? Facimmo un burdello. Facciamo una muina. Facimmo una strunzata. Insomma, chi guiderà la rivoluzione, eh? E chi sarà a capo dopo di essa? E poi tu, mio dolce e romantico Masaniello, non puoi farlo. Non è più il tuo tempo. Tu ormai puoi solo ispirare. Sì, oramai noi siamo solo ombre. Ma io posso. Io se voglio posso ritornare. Tesoro mio, hai mai visto un Pulcinella a capo di un governo o di qualunque altra cosa? No, qui ci vuole una persona in grado, capace, che ha esperienza. Nenè, non sta, qua non ne nascono più. Ma con tutte le persone che tu conosci, Sirenetta mia, possibile che non puoi parlare con uno di loro? Uno. Mascherina mia, tutti andati, tutti spariti. E